L'inaugurazione di Betlemme Talacchio si svolgerà l'8 dicembre alle ore 15. Dall'8 al 10 dicembre verranno svolti dei mercatini nel paese, chiusa la strada, quindi ci sarà un momento conviviale da condividere con le Proloco. E sempre nell'ambito di Betlemme Talacchio è stata abbinata la lotteria. Il 26 di dicembre invece ci sarà quest'anno una novità. Accanto alle postazioni dei vecchi mestieri di allora si concretizzeranno con persone che applicheranno in diretta quei lavori, quindi per cui sarà una cosa interessante soprattutto anche per i bambini, quindi avranno la possibilità di conoscere i lavori che si facevano una volta. Il 6 gennaio poi ci sarà la tradizionale festa, ormai storica, anche quella che si ripete da 7 anni. Con la presenza delle autorità verrà creato un corteo, tutti gli abitanti del paese di Talacchio indosseranno abiti d'epoca e verrà fatta questa sfilata, diciamo, fino in chiesa dove verrà ricreata la Sacra Famiglia. Quest'anno è il primo anno che la Proloco di Montecchio, che è inserita naturalmente nel Natale che non ti aspetti, ha portato anche il Betlemme Talacchio in questa manifestazione. È una manifestazione molto importante e noi ci crediamo, noi della Proloco, ci crediamo in questa manifestazione che fanno a Talacchio, in quanto molto caratteristica, molto folcloristica e anche, diciamo, ha naturalmente un aspetto religioso, essendo il presepe, ma si pensa naturalmente che molta gente verrà, come è successo anche altri anni, ma penso che quest'anno ci sia ancora più gente. In quanto devo dire che gli abitanti di Talacchio, per quello che mi hanno detto, che mi hanno suggerito, si sono dati molto da fare. Ringraziamo tutti i volontari che, come ormai da tanti anni, si prestano a realizzare questo presepe maestoso, perché la lunghezza di questo presepe è quasi di 1 chilometro, considerando le intemperie di questi tempi che distruggono e queste persone ricostruiscono, quindi ci auguriamo, no, che vada avanti per tanti anni e che queste persone mantengano comunque sia la volontà di crearlo.